Buonasera ragazzi, questa è una poesia che faccio sull'amore, odio l'amore si chiama, fatta da me, veramente fatta da me, non l'ho copiata da nessuno, veramente fatta da me, se lo gioco sul mio padre, ho fatto un tempo fa nel 2016, quindi se parliamo di tanti anni fa, però adesso è in bocca, sentanto quale ripropongo sempre, perché comunque quello che penso diciamo, poesia odio l'amore, sei mai stato innamorato? Orribile, vero? Ti rende vulnerabile, ti squaccia il petto e apre il tuo cuore, e questo significa che chiunque voglia può entrare e mettere tutto sul quadro, in ansia alle tue difese, foggi un'intera armatura, così che nessuno possa ferirti, poi una qualsiasi persona stupida, non diversa da qualsiasi altra persona stupida, si fa un giretto nella tua stupida vita, gli dai un pezzetto di te senza che te lo chieda, farà qualcosa di stupido un giorno, come baciarti, o semplicemente sorriderti, e a quel punto la tua vita non ti apparterrà più, l'amore fa ostaggi, ti entra dentro, ti divora all'interno e ti lascia piangere nell'oscurità, così che anche una semplice frase che non ti piace vuol dire trasformarsi in una scheggia di vetro, che si fa strano nel tuo cuore, fa male, fa molto male, non è immaginazione, non è solo nella tua mente, è un danno alla tua anima, un vero e proprio cazzo di dolore che ti spezza dall'interno, niente dovrebbe avere un potere del genere, soprattutto l'amore, io odio l'amore, io odio affezionarmi, spero che vi sia piaciuto, l'ho detto così, speriamo che non sono un poeta, non sono un narratore, spero che vi sia piaciuto, un bacio e buona giornata.